suggerito da carla pianelli federico garcia lorca ci sono anime che hanno ci sono anime che hanno stelle azzurre mattini secchi tra le foglie del tempo e angoli casti che conservano un vecchio rumore di nostalgia e di sogni altre anime hanno dolenti spettri di passioni frutta con vermi echi di una voce bruciata che viene da lontano come una corrente d'ombre ricordi vuoti di pianto e briciole di baci la mia anima è matura da molto tempo e si screto la piena di mistero pietre e giovanili rose dal sogno cadono sull'acqua dei miei pensieri ogni pietra dice Dio è molto lontano